Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video, oggi siamo qui su Five Nights at Freddy's 1 Se non sentite l'audio è perché non mi registra l'audio, quindi ho messo delle canzoncine, ma vabbè direi di iniziare Allora vi avviso, porterò altri video su Five Nights at Freddy's 2, però farò Five Nights at Freddy's 2, 3 e 4 Li metterò tutti quanti in un unico video Allora, questo qui mi afficio e mi hanno preso, come ha detto, la sicurezza su Five Nights at Freddy's Quindi dobbiamo sopravviare le telecamere, in cui ci sono degli animatronics, spazi E ci verranno a prendere fino dentro all'ufficio Poi gioco questo gioco perché ad ottobre doveva uscire il film di Five Nights at Freddy's Io me lo vedrò, voi ve lo vedrete? Beh, fatemi sapere sotto i commenti Per adesso nessuno si sta muovendo e sembra troppo tranquillo per i miei gusti Ecco Per adesso non mi stanno apparendo nessun jump scary, quindi allora per fortuna che all'inizio non mi apparano jump scary Che appena apro un gioco, un jump scary in faccia Ok, tutto tranquillo Per adesso, troppo tranquillo Vabbè, la notte 1 è facile, easy Si vince subito, tanto si muove solo un animatronics Non credo che gli atti si muove Ecco qui Bonnie è scappato Ah no, eccolo qui Bonnie Vabbè Bonnie, finché che stai lì, non ti muovere da lì Io controllo qui Per adesso non vedo nessun animatronics in giro E sono solo le 3 di notte Ok Nessun animatronics Tutto tranquillo, per fortuna Ah, lo metto anche fuori Accendi la luce Un animatronics lì Oddio, l'ho visto nello scuro Quello lì sembrava Bonnie Ah, Bonnie si è mosso Bonnie, Bonnie va dappertutto Bonnie Vediamo di trovare Bonnie nelle telecamere Oh no, guarda che faccio Un listero molto come Alfred Berro con i bambini Ma non ti permette proprio Anzi, ecco, uno schiaffo da cappotto Comunque raga, l'ansia mi sta salendo La paura sta aumentando Qui alle 6 di mattina non ci arriviamo Dai, sta finita la batteria muoviti, mannaggia Sono a 13 Dai, 6 di mattina che ci vuole Oddio, c'è Bonnie qui Ma non mi sta merendo qualcosa 6 di mattina 6 di mattina Ce l'ho fatta Seconda notte Sì, adesso dobbiamo fare anche la seconda notte Mannaccia La miseria Ok, i luci Oddio, c'è Bonnie, mannaggia Bonnie sta dappertutto, Bonnie Ah, c'è già iniziano il gioco Già se ne hanno faiuto due loro C'è manca Bonnie e Chica Io questi due qui non li vedo più nelle telecamere Ma chissà che ho finito hanno fatto Sì, adesso dobbiamo fare anche la seconda notte Niente, scomparsi Ricercateci che Bonnie Niente, un'altra roba Ah Sto venendo un infarto, sto Bonnie Ma che ha passato all'improvviso e sciuta fuori Ricercate, ricercate, il canno è sciuta fuori No, c'è miseria Fiamo cercando delle telecamere Che va che stiamo a perdere Sparti, oh, i canni, i Bonnie Ecco qui Bonnie Mannaggia Sta cadere, dai, ora la porta Ma faccio, io ci chiedo la porta e faccio Ha ha, che ha capito E niente, pure Chica se ne è andata Mannaggia, è andata voi questi due Mannaggia, l'inizio Manco giochi questi due Che ha subito Subito se non fai una coppa Ma Freddi non vuoi che me lo muovere Chi le parla a status Stanno facendo giochi dei statui Quindi loro si muovono sempre Freddi sta sempre là Ma che ora è che la faccio Ma non capisco Che vuole essere a Chica Ma io non vuole essere a mangiare questo Ha capito Magna esse Raga, sono le 3 di notte Qui, ah, le 5 di mattina Non ci arriviamo qui, raga Qui lo dico, raga Io schiatto Ciao Chica Io schiatto, raga, qui Un'ansia addosso, raga Non vi dico Ma io sto notando una cosa Ma Foxy nel Pirate Gove Non esce mai Fra delle camere Eccola lì, Chica Nel buio che mi osserva Che paura che fa Ah Ah, il mio cuore Ma se sei messo in mezzo Che è questo Bonnage, capito Che ho fatto il po' Gai racciso Però la colpa Non mi dimentico Più a me o tu State fermare un domoro Sono ammazzato Outta la bomboletta Spray coppa delle camere Che è che la voca Di una fama E fatta la pizza Dando stiamo la pizzeria No, raga Veramente Sto giocato Mettendo Anzi un cuore Ma anzi Veramente E poi Corpero Purple Guy C'è chi So blu Non so viola Come purple guy Come mi chiamano Guy e Luisa Dievoletto blu Freddy sta sul lì Sinto park Wey Foxy Nascendo parete Cov Che ti ha boffi ammazzato Sto scemo Tu sei lo primo Come mi fai perdere Che li cuore Come Sonic Ah Varnaccia Miseria Ma pure Chica Non stavo Che Ma è buono Lo so Chica Freddi e Boni Ate 23 Affan Ah ma Scusate i foc Sì Se mi esse pure Saffan We're waiting every time To finally romantic fight New climbers to play with us Many years we've been all alone